Vieni qua al lato Ma non faccio niente di danno E invece questo fa un bel po' di danno Ah, dietro, dietro, dietro Bella Ma non so chi l'abbia uccisa, ma ok Non ho capito però come faccio curare Cioè non ho una cura, non capisco No, giuro Io continuo a non capire come io faccio Come sto curando, con cosa Perché vedo che ti curi, ma non capisco Ah, a questo punto E siamo un po' lontani da loro, quindi Vediamo Che sono poveri, loro non si curano Eh, non si può correre Non c'è la corsa Non c'è la corsa È morto quell'altro Occhio Eh, triple key Ma sei quasi morto Bella È qua Dietro di te Aio Easy Allora ti piace o no È normale che ho detto di scaricarlo Altrimenti tu non ci avresti mai giocare Eh no, infatti Ho 29.000 healing Mi spieghi come ho fatto curare senza fare una minchia È curi d'aria È una brutta cura però, non mi piace troppo Eh, io ho fatto 9.0.20 Ok Ok